Dai che c'è la pasta, vai a mangiare Angela, vedi Elena, dai che c'è la pasta La pasta dai, forse vai a mangiare Angela, vai a mangiare Ciao Elena Dai la pasta, dai Ma basta, buona Oh buona, buonissima No, buonissima Oh, che bello Sono andato vicino a intravedere lo sportello numero 8 E davanti allo sportello numero 8 c'era un Passati No, quest'anno la bici nuova ci vuole Nonna Vieni, aspettami Forza Vroom, vroom Mamma, sta attivata Un po' un po' un po' un po'nimo Ma st seas Sì, Zichina si vede che stai a casa e non fai movimento, dai forza, fai lavorare con le gambe. Guarda papà, com'è questo casco? Un casco. Ti sta bene? Sì. Senti, dì a quanti anni hai Rocco, parla con il papà Rocco, dai. Mamma aspetta, ora scendiamo con la macchina più grossa. Mamma, dimmi Rocco. Mamma, sentiamo ciò a zappi. Mamma, qual è la macchina? Mamma, siamo l con due mani che succede? forza giovane come mi fanno? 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 piano mamma vieni tieni girati Rocco guarda papà Rocco cosa hai? parla con papà che papà ti riprende? faccio un'intervenzione ma questo come fai a guidare? ma papà è guidata mamma vieni riparati la porti tu? mamma quella la porti tu? no la spingi tu tu l'hai scesa e tu la sali con i pedali dai ehi aspetta un attimo buongiorno dai Rocco dai Rocco bravo che sei forte non riesco a salire chiamo a mamma girati alla chiametta e i bambini sono fatti ecco perchè non mangi pedala pedala susa ma guarda avanti guarda avanti pedala dai se non pedali Rocco pedala ma devi ma devi pedalare di continuo dai pedala forza forza Maria che sei debole ma mi devi veramente ma mi devi pedalare devi pedalare Rocco dai dai che mamma ti aiuta dai ma se non pedala niente devi pedalare ma c'è io non ti aiuta già non ci riesci dai fa forza che vai fa forza che ti spingoli ti aiuta papà dai Rocco tu però guida non andai a sbattere dai e tu pedala non stare fermo dai forza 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 mi va fortissima questa macchina si Rocco tu non fai niente però mi devi scusare eh e se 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 io tu non pedali guarda sei fermo non sei un pedalatore dai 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 eh ma io non posso pedalare E lui non può pedalare, perché? Perché sono troppo duri. Perché poi se ci vuole un po' di olio. No, sai qua è la verità, che tu stai a Palermo, sei diventata una pappamolla. Una pappamolla? Sì, sì, sei diventata una pappamolla. L'occhio, i piedi per terra no, se no io faccio... Mi fai resistenza, i piedi sui pedali. I piedi sui pedali! Pedali, bravo! Luca, non devi frenare! No, vabbè, mi schiena di scivola. Bravo, dai! Dai, dai! Dai, forza, vai bene così! Eh no! Guarda avanti, dai! Io guardo avanti! Infatti sì, si vede che guardi avanti, che sono andato in parte. Dai! Dai, dai, dai! Dai, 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 dai! Dai, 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 mettiamoci la benzina, dai! Forza, che siamo quasi arrivati, dai! Rocco, devi guardare avanti! Eh, sì, se lo fai male! Guarda avanti, cammina e la drizza le ruote! Dai, qua puoi pedalare da solo, che pianura! Dai, dai! Dai, su per la papà! No, no, pedalala! E io se non posso pedalare, che se ne fai? Rocco, sei! Dai! Ma perché ti metti qua? Mettiti là! Gira le ruote! Ma io che veloce! Ah! Paglia! Mamma! Forza, pedalala! E se non posso... Dico, ma c'è qualche cosa che forse che lo... ... come stai bene tu come stai come questo sorridi sorridi click on back out come stai bene è esquisito questo guarda di qua il cannolo, dico, va a prendere il cannolo il cannolo che è uscito a poi il cannolo è il cannolo il cannolo, dico, dico, dico dico, dico sono sicuro? Grazie. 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 No, no, no. Ce la tiriamo. Non ti piace il rizzo? Guarda, guarda che giampa che erro. Ehi la? Guarda. Stai spingendo su là. Ehi. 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 Ma io no non lo ring αgari. Pagliare la tua. guarda quanto è grossa questa leonessa è enorme se se la mangi e dammene uno non è che mi becca guarda se l'ha mangiata Rocco ti vedi lo ammorbidisce nell'acqua perché è troppo uomo non è che mi becca Grazie a tutti. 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 Ma tu hai pure... questo è video 8? Questo è video 8? Grazie a tutti. Grazie a tutti. E voi... grazie a tutti. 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 Piano senza spingere Ok, siediti Dritto, così Brava, hai visto No, da qui non ti sale, ti sale dalle stagioni Rocco, no, perché quindi scendono? Rocco No, mamma, io non lavo Aspetta Rocco, prova, ma non ci puoi riuscire Aspetta, aspetta, non ti lanciarei Vediamo come sali, vediamo Con le gambe, con le gambe Non so che è brava, Rocco Si, bravo io Vediamo se io sali Non è tu, vediamo se ci sali No, cacchino, cacchino Scendi un minuto, scendi un minuto No Guarda Una Rocco, dai Forte Che sei forte Basta Ci riesci, Rocco? Non ti lasciare, però Andremo Sei bravissimo Di nuovo Allora non sei fortissimo Anico Anico Mi dai un'altra